musica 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 va bene musica musica eccola arriva da me ecco la destra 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 ok un altro che cazzo sta succedendo oggi non sto prendendo indicazione beh è pieno di killer dietro con delle energetiche stai pieno di morto pieno di morto pieno di morto in uno bene fatto addio cecchino 2 dov'è? a destra vai scurri vai scurri cazzo madonna mia madre è lì, è lì è lì no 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 perlora uno vai peg Sanno tutti i lati delle scale dell'A1 E c'era un full Definite life Sanno tutti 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 Sanno tutti